www.pagliaccio.it Bravo Giacomo, abbiamo fatto Giacomino! Emilia, Emilia qua fuori! Ognuno lo dammo su! Se a finire poi sta ancora te senza riprenderla Guarda passi! Brava, brava, brava! Guarda giù il Brescia Guarda giù il Brescia Il Brescia è quello che casacca? No Stifila! Oh! Stifila! Mettiamo il pallone! Mettiamo il pallone! Guarda giù! Guarda giù! Guarda giù! Scari da sotto! Scari da sotto! E' uno, piediamo solo! E' uno, piediamo solo! E' uno solo! Occhio! Scari da destra! Bravo Cio! Vai Mì! Esci, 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 esci. Va bene, va bene. Destra, eh? Destra, eh? Patrì, Patrì, Patrì! Carcia! Qua tua! Va bene, va bene. Vai, vai, vai! Carcia! Ehi! Bravo, bravo! Qua tua! Va bene, va bene. Vai, vai, vai! Carcia! Ehi! Bravo, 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 bravo Maureri! Dai, guarda lì! Ehi! Dario, la casacca! Ma più! Esci, che scusa! Sì! Bravare! Sì! Ma che cazzo sei? Oh, grazie! Pabinio è bravo! Sì! Bravo, bravo! Poi, stai di fuori qua, capisci? Vieni! Che ti vedi? Che ti vedi? Che ti vedi? Bravo, c'è tutto! Bravo! Bravo, c'è tutto! Bravo, c'è tutto! Bravo, c'è tutto! Bravo, c'è tutto! Occhieto, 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 occhieto. Occhieto, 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 occhieto. Occhieto, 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 occhieto. Occhieto, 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 o destra destra esci sei destra destra attaccato attaccato qua cazzo salio alzate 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 occhio Dario occhio Dario palo balazzi palo calo